Perdonatemi ragazzi ma non ho l'accendino Quindi per fare questa intro molto horror Devo arrangiarmi come posso Ma non si vede una sega Da quando il fuoco del fornello non fa luce? Ah Gesù Qualcuno mi dia una luce Maledizione Oh vabbè Niente volevo fare l'intro sul fornello Però il fuoco del fornello non fa luce Quindi niente devo farla così Bella a tutti ragazzi e benvenuti a questo nuovo video Io sono FabiJ e oggi siamo su venerdì 13 Il video di oggi sarà senza webcam In modo tale che voi possiate godervi Al 100% l'atmosfera horror Perché oggi è venerdì 13 Quindi dovete godervi tutto il video Senza la mia faccia E quindi dovete godervi tutto il video Senza la mia presenza Quindi la webcam non ci sarà Non è vero una stronzata che mi sono inventato Perché il file della webcam si è corrotto E quindi devo mettere video senza webcam purtroppo Vabbè bene ragazzi Bella a tutti ragazzi e benvenuti a questo nuovo video Sono FabiJ e oggi siamo tornati su venerdì 13 Anche perché oggi essendo venerdì 13 Non potevo non fare venerdì 13 Che originalità che ho Infatti faccio un video diverso da quello di Pietro Vero? Ce la faccio un po' mongo la Jason È vero? È sempre un po' tu Ma Oh Autodissing tutti e due Vabbè pensiamo a non fare ragazze sta partita Per rendere speciale questo episodio ho cambiato la maglia del mio personaggio Adesso sembro un bambino che si è disegnato sulla maglietta Bene Io ce l'ho in costume la tipa Lo sei? È molto più interessante Intanto sta piovendo ma la pioggia c'era anche negli altri episodi L'hanno aggiunta adesso No l'hanno aggiunta ora Che figata piove Io ho la mappa quindi so dove sono le macchine e tutto Vicino a te c'è una macchina A Jason è nel centro Hanno aggiunto una panchina Ma quanto è diventato bello questo gioco adesso Puoi sedere? No Eh beh non troppo adesso Esagerare Già che hanno messo le panchine Tu che personaggio hai? Non ricordo Io sono l'uomo brutto Quello che sembrava Stefano Ah quello che sembra Stefano ha capito Batteria Bravo Ho la battery Dove la porta è già sfondata tra l'altro C'è già la porta sfondata qua Tanica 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 In che macchina andiamo? In che macchina andiamo? Quella vicino a voi Eh no Qui c'è Jason Cambiamo Cambiamo Quella vicino a me allora Esatto Vieni vieni Allora Jason avrà sicuramente già piazzato le trappole Se vinciamo in partenza Ciao dai Me ne ha di tre ci ha iniziato benissimo Preghiamo in Dio che in partenza funzioni Che non abbia Hai le chiavi? Hai le chiavi? Uh non ha messo Non ha messo le trappole No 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 le chiavi Non ha messo le trappole sto mettendo la tanica Io la batteria Arrivo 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 La tanica l'ho messa Allora la batteria ce l'hai Non ha messo le trappole Manca la manca alle chiavi Possiamo farla partita senza chiavi? Eh no Quei cavi? Eh che cavi C'è un cadavere maledizione Le chiavi C'è un cadavere maledizione Non ci credo Non ci vedo Te lo giuro Te lo giuro Metti la batteria Dai donna inutile Ma sei una figa Loro c'è la trappola Sei veramente figa E allora te la disattivo io Per una aspetta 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 Forse il disco senza attivare Puoi attivarla? Vai Eh non lo credo Bene pietro Occhio che adesso arriverà Jason fortissimo Ma che salva mia amore A lesbica Salvami Salvami Picchialo Ma che picchialo? Con cosa lo picco? Sei un amico di merda Sei un amico di merda Aiutami Tu scappa Io intanto vedo se riesco a premette la batteria Sei un amico di merda Scappa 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 Ah ti ha ucciso proprio Eh si Cacca Eeeh Ups Zucchiamelo Aia Cosa Cosa sto vedendo? Cosa ho visto? Cosa ho visto ragazzi? Gli altri non fanno mai un cazzo in questo No è vero Lo penso anch'io Un cazzo fanno Facciamo tutto noi Va bene ragazzi Mi ha perso perché gli altri non facevano un cazzo Però Vabbè Solita storia per Fighissimo il fatto che ha saltato un cadavere a caso Va bene Cos'è casa di Jarvis? È nuova C'è una mappa nuova? Sì What? E non l'ho mai vista questo? Eh il titolo La mappa nuova di venenditrici lo uso io Primo Dai sei un pezzo di merda Bastardo ho vinto io Sono più Ah che conosco meglio i clip hate Lo spesso che lo stavo pensando E volevi Hanno giunto anche gli hippie come personaggi Ma che figata Casa di Jarvis Fighissimo Quando la tipa ti dice Sì fammi vedere il ferro E tu la prendi troppo seriamente Sì che ama il cazzo ferro Ma ti pare? Eh beh Sicuramente le tipe conquistai no Perché tu non ce l'hai Oh Basta 3, 2, 1 Attenzione Attenzione Casa di Jarvis Mappa nuova Cosa sta facendo quella? Mi piace Bellissimo È scema Ma cosa sto vedendo? Amico Cosa sto vedendo? Quanto Quanto brutta questa partenza Va bene Lasciamo perdere Dove sei? Che Madonna ma enorme Eh vabbè Quanta acqua c'è in sta mappa Amico No è gigantesca Dove sei tu? Amico No sei Jason veramente Amico No ci posso cadere Sei Jason Dai che palle Amico Vabbè veramente sei Jason Allora Lo puoi usare tu il titolo Questa è la mappa nuova Di internet di trail Lo usi tu Davvero? Grazie La mappa nuova Volevo godermela al meglio o no Quel deficiente Jason Mi ha pensato a terra Quindi non posso neanche contare su di te Per prendere le taniche Oh si si conto pure su di me Per le taniche Tranquillo ti aiuto Io d'aiuto Che i geni compagni Non fanno una mazza Oddio Ho trovato il corpo Di un hippie morto Comunico Ma in realtà credo che sia solo sotto effetto di acidi Vaffanculo Pietro Aia No fermo ti torna qui Vado a me se ti prendo Sì Sì Ragazzi Pietro non è più il nostro amico Maledizione Maledizione Non riesco a trovare Aiuto Aiuto Non c'è la porta d'uscita Vaffanculo Zucchia Aiuto aiuto Torna qui Torna qui Aiuto amici Amici delle foreste Aiuto Pietro infame Eh porca vacca No ecco ti Gesù Entra Ma perché è lento Fonda questa porta Ah grazie a Dio qua c'è l'uscita C'era l'uscita grazie a Dio C'è la polizia che sta arrivando Ah no tu non lo sapevi Il diavolo sono gli altri Maledizione Aiuto Dove sei finito Ma non mi stai mi seguendo Dove sei finito Non t'ho perso Ciao Ciao Dove sei finito vado Che ne so Non vedo Non so dove Non vedo mezzo il mio compagno in giro E tu questo Vedetti alberi Ma perché sto deficiente Deve venire da me Perché Sei tu Allora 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 Non scappare Vieni qui Ciao Ah vabbè Dai così non vale però eh No Ma perché segui solo me Brutto stronzo Segui anche gli altri Io seguo anche gli altri Segui tutti Segui Dovete morire e basta voi Dovete solo morire Via gli alberi Gli alberi Ma non ci sei più Ah perché il tipo è rimasto in casa Con il deficiente Tu sei scappato Ma basta scappare Zitto zitto Lo farò fuori Un po' questo tipo Lo farò fuori Ma sta continuando Entrare e uscire Dalla casa Dalle case Oh L'ho preso L'ho preso L'ho preso Ero morto Sto tipo finalmente Motocatè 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 Venga figliate Aiuto A partire questa marca di merda Ma che problemi hai Maledizione Sei tu questo? Sì La tannica vale anche per la macchina Usiamola per qualcosa Ah manca l'elica Non te lo sei morto? Sì Ma cosa sono morto? Non sei tu questo? Ma non sono io quello Ma che ti pare? Manca l'elica Sta maledetta barca Pensavo fossi tu questo Perché mai? E invece di quello L'altra parte E hai detto la barca Andrata dalla barca C'è un tipo alla barca Pensavo fossi tu Oh Oh c'è un altro? Manchi solo tu Lore? No ne manchiamo in due Manchiamo No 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 Manchi solo tu ora Manchiamo in due Guarda almeno un pirla Eh guarda ora almeno un pirla Oh shit Perché non parte una secca Dove sei finito? Non parte Non parte niente qua Aiuto Dai Dove sei finito? Dai L'odore? La polizia Non è vero Non è vero Ah l'odore della vittoria Il sapore della presa per il culo C'è ogni mangio Tu non hai idea di conto Ti ho perculato per sta partire Ogni volta che dicevo Ah sto scappando Su di mezzo alla paresta Ero sotto il letto E tu entravi e uscivi Dicevi Ah dove stai scappando? E poi alla fine sono stato tutto il tempo davanti alla polizia Aspettando che scadesse il tempo E io ti dicevo Ah c'è una la barca Invece la barca Alla barca c'era un altro Ti ho fatto uccidere un mio compagno E' stato bellissimo Tu ci crede Hai abbocchato a tutto Aspettato Che un pezzo di merda Madonna come me la so giocata E' stato fighissimo Bene Pietro Sei stato proprio in grado di farmi paura Grazie Che vittoria Che vittoria Non potevo dire niente al microfono Perché qualsiasi cosa la sentivi Quindi è stato tutto Pezzo di merda no Ah un fenomeno Ok Sei Jason? No no Ah grazie a Dio Hai rotto le palle Se Jason già ce l'ho addosso Porca barca Lui te è già Vedo Jason E' nella casa di fianco la mia Salutalo Incredibile Lo vedo lì fermo Cosa sta facendo? Ok si è trasportato da qualche altra parte Lelica dove si trova scusa? E' in giro Che ne so dove si trova Tu apri un comodino e trovi lelica della barca No è fuori lelica Fuori dove? Tipo come la tannica Come la batteria Ho trovato il ventilatore va bene Come l'acqua Lasciamo abbattire la barca col ventilatore Grazie Come se questo vuoi che sta correndo? Con la maglia bianca? Si Fatti vedere Ciao Apprezzo Guarda Grazie Apprezzi? Un sacco Grazie mille Perfetto Tutto gentile Prego 5 euro Eh madonna Vada a gignotte sul serio Andiamo a vedere sta minchia di casa di Tommy Jarvis Jason Sono davanti Sono davanti Trappi lo storisco Buonissimo Con ricordi dove? Questa? La casa di Tommy Jarvis Si Non è meglio separarci? Eh va bene Negli horror muoriono sempre tutti quelli che si separano Però va bene Non chiudermi Non chiudermi Chiudila però Mazza che figa sta casa Ah no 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 L'arrivo preso L'arrivo preso L'arrivo preso L'arrivo preso L'arrivo preso L'arrivo preso Sono a casa di fianco Non so dove vera Sei morto? Si Ma no Eh è impossibile Come? Che cosa? Oh mio dio Fanno tutti dei salti strani quando cadono per terra Ci sono i personagini che fanno un salto tutto stupido Aspetta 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 Non posso Per sentire avanti Amico Mi sono ingarapugliato Mamma mia Non sa manco corre questo No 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 Non ho visto Fatto male Ti vuoi arrotolare per tanto? La risposta è sì E la madonna dove sta andando? La tua testa vale ancora come giocatore Perché sta scappando Sta vincendo da sola Guarda torna indietro adesso Con che fisica Quindi ragazzi Spero che il video vi sia piaciuto Spero che abbiate imparato Che i fornelli non fanno luce purtroppo Però volevo fare un intro Fica Sentite non mi è riuscita Oh eh rega Mi sei corrotta la webcam Non fa luce il fornello E che cazzo devo fare Spero il video vi sia piaciuto Com'è se il video vi sia piaciuto Com'è se mi piace anche Se non so che si iscrivetevi E noi ci vediamo Alla prossima video Bye ragazzi Ciao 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 Ciao